Il canto al tenore Il canto arcaico, unico, sardo, bisogna dirlo. Iniziamo a cantare con il canto a Saseghia, faremo poi il canto a Salestra, Ballu e Muttos. Seguiranno poi gli altri musicisti. Buon divertimento. Grazie. Il canto a Salestra, Ballu e Muttos. Ma donna augura mia, onzi stradone, bianco e solitario minara, l'istoria di una gente sotterrada, di una lontana gele, e lazione. Amore, mamma, mamma, mamma. E in terreno, lo cucuroso e crastoso, e a metti così dato a contemplare, e la serena. Amore, mamma, mamma. De su manui splendore, de su flastro rosso, ma come un dolore, e si spero, vano e con i mori, e si spero, vano e con i mori, e si spero, vano e con i mori, Grazie a tutti. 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 E... Grazie a tutti. ... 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